Abre Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Abre Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Abre Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Abre Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Abre Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Abre Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Abre Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Abre Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Abre Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Abre Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Abre Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Abre Maria, piena di grazia.